Bella a tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video del Mercato, Batman Napoletano, come state? Voglio, spero tutto bene. In questo video andremo a fare il pre-partita di Napoli-Cremonese che si giocherà stasera alle ore 20:45, partita che aprirà quasi la 34esima giornata di Serie A. E ci sono novità per la squadra di Antonio Conte. Allora, io direi di partire. Però prima di partire vi ricordo che se lasciate un bel like e iscrivetevi al canale attivando tutte le notifiche, cliccando sulla campanella, fate piacere al sottoscritto. Quindi voglio, lasciatelo sto bello like e poi fatemi pure sapere qui sotto nei commenti che ne pensate sulla partita del Napoli. Io penso che finirà 1-0, come vi ho detto ieri, finirà 1-0 Napoli. Va ancora Scott McTominay. Non so se al primo tempo oppure al secondo. E intanto ho preso pure la maglietta di Mazzocchi, ora l'ho pure usata, ora si sta lavando, penso che per questo weekend ve la farò vedere probabilmente. Vabbè, questo contenuto non è sede di magliette, vabbè. Stavo dicendo, sarà difficile come partita perché ovviamente stiamo giocando con una squadra che lotta per la salvezza, per non retrocedere e, e quindi dobbiamo stare attenti perché la Cremonese ci ha tenuto sempre testa, tranne per alcune partite, una recente, quel 0-2 al 28, il 20, o il 28, il 28 dicembre o il 10 aprile, 10 gennaio, mo adesso non mi ricordo. Però ci ha sempre tenuto testa, ci ha sempre dato, ha sempre messo in difficoltà la squadra SSC Napoli. Io vai giù, la probabile formazione sarà, io preferisco Beukema a difesa, però la formazione sarà Milinkovic, Savic, Jesus, buongiorno Rachmani. Io preferirei al posto di Jesus, preferirei Rachmani e preferirei Beukema e poi fare entrare al secondo tempo Jesus e centrocampo composto da McTominay, Lobotka, cioè no McTominay, Lobotka, scusate, Anghissà e Lobotka, poi Politano e Spinazzola, poi ci sarà sicuramente come centrocampisti offensivi modulo 3-4-2-1, centrocampisti offensivi Alisson Santos sulla destra e Kevin De Bruyne sulla sinistra e c'era una novità per l'attacco, cioè Holund che praticamente si è ripreso, sta facendo tutti gli allenamenti in gruppo e tutto, però non si sente proprio al 100%, si sente al 95% pronto e, alcune persone mi riportano che deciderà lui se giocare titolare oppure no in caso ci sarà giovane. Bene ragazzi, io vi ho detto tutto, vi ricordo di iscrivervi al canale e di lasciare un bel like e vi saluto in descrizione e community WhatsApp. Ciao a